Ma se la mia vita con te è continuo litigio, cosa che serve a essere senza rancori, sempre irrazionali o convinti, discutere in continuazione, per ogni preambolo, in ogni codesto, per ogni disagio. Essere incondizionati paga, ma quando c'è fede, fiducia, amore, tenerezza, a senso alterno non va. Non consiglio l'importanza di un impegno, ma volto la testa verso ricompensa dovuta, a cotanta codardia. Dividere pane, spegnere il camino, ardere basta il lume, abbaglianti in strada, rumore di fondo che scricchiola l'esistenza, provocazione di ogni momento, modo e luogo. L'appartenersi arriva se si vuole e con chi ci pare, l'ideale di gesto, colgo il pronostico con un po' di anticipo, già una mano o forse più. Il cuore mi detti, ma ci fu il progetto consueto, era amore, possibile, non saprei, indecisa, insicura, inappropriata, inadeguata, invisibile. Dono felicità a chi ti saprà godere e chi ti darà ciò che io non sono e non posso, impedita da impegni, ostacoli, incombenze, progetti altri che infondono la mia mente, la mia vita, il mio cuore. Odo malinconia che si instaura nel qua, come pronostico il sogno si avvera per me, entrambi noi, nelle vite doverose, dove le opportunità sono le stesse vissute con altri, noi e voi, nostri per sempre. Copio ricordi che tengo stretto e terrò a lungo, poi risveglio e sarà grandioso il momento che saremo soli. Insieme coglieremo i frutti che ivi ove ora abbiamo seminato, con maestria, io e te complici per darci la felicità. Siamo stati meravigliosi. Io ti amo e spero anche tu. Stringiamo quella mano e doniamoci per sempre bene. Profondità nostra, mia, te, mio. È profonda questa.